Il campo è la vera palestra di questo lavoro. Quello che puoi sicuramente insegnare dalla tua esperienza è ciò che hai, cioè puoi raccontare quello che hai vissuto. Lui è stato davvero quello che ha portato per primo la venezianità e la veneticità, scusatemi, online. Quella cosa lì cosa ha permesso? Che si creasse una sorta di gruppo che poi la regione ha unito nel 2023 con Veneto Creators. Quello davvero è stato il momento in cui la regione ci ha qualificato come creator veneti ancora prima che noi ce ne rendessimo conto, e lì ci siamo conosciuti tutti. Indovinate? C'è con noi Carlotta Berti. Ciao! Carlotta Berti, finalmente stiamo raggiungendo l'apoteosi del payoff del nostro podcast. Un podcast con forti accenti veneti Immagino. e qualche propensione internazionale. Infatti, mi era British, mi era rotolata, però non perché ce l'ho, cioè, Aiuta. esatto, che aiuta quella lagunare. British, esatto, lagunare. Bene, quanto lagunare ti senti? È un po'. Pensavo che sarei riuscita a togliere un po' di iodio dal mio DNA, lo iodio lagunare, invece mi manca sempre. C'è un odio et amo nei confronti del Lido, di Venezia, ma poi me la porto dietro e mi manca sempre tanto. Amo da pesca in questo caso. Esatto, amo da pesca, anche se non ho mai pescato. È con noi Carlotta Berti. So che la conoscete tutti. Beh, dai. So che la conoscete in Non è tanti. Abbiamo anche un pubblico da fuori regione, abbiamo un discreto following anche dal Centro America. Sì. Ti sorprende tutto questo? Mi sorprende, ma fino a una certa, che perché ho conosciuto delle persone, sì. però tra i miei paesi che mi seguono, io ho il Brasile perché si parla italiano. E quindi io... Insomma, che stavolta ci dai una testa di ponte per riuscire a portare un po' dei nostri content. Esatto. Per una volta i content di qualcun altro. Come ti senti a essere content, tu che sei content creator normalmente? Come mi sento a essere content? Sì, stai diventando nostro content. Quindi io che sono content creator, essere content di qualcun altro. Beh, in realtà la rendo proprio meno magica di quello che è, cioè lavorando anche poi con altri brand divento content di qualche brand, quindi mi capita, però è sempre la cosa che mi interessa sempre quando divento content di qualcun altro è cercare di esserci utili e trovare la quadra tra entrambe le realtà che si uniscono. Quindi spero di essere un content gradito, gradevole. Se ho capito anche la domanda, perfetto. Diamo un attimo un'orientata a questa puntata, benissimo. Vai. Sì, io che... Scusate, sarò l'ospite più probabilmente. Sei già l'ospite migliore della giornata. Beh, no, dai. Oggi molte persone vedono i social come qualcosa di leggero, spontaneo, quasi improvvisato, come tra l'altro questa chiacchierata, ma dietro a chi riesce davvero a costruire una comunità online c'è spesso un percorso fatto di scelte, studio, preparazione, tentativi, fallimenti, momenti di grande incertezza. Carlotta Berti è una content creator local che ha costruito il suo percorso partendo da qualcosa di molto personale, se stessa ovviamente, e il legame con il proprio territorio. Ed in particolare con l'uso del dialetto veneziano o della lingua veneziana, sì. Se vogliamo essere puristi. Certo. Questo come tuo strumento e come tua arma principale. Partendo da contenuti semplici, autentici, ci viene quasi da definirli, autentici come stiamo scoprendo essere tu, e molto radicati nella tua identità, sei riuscita a creare una community di persone che si riconoscono nel tuo modo di comunicare. Questo revival della località. Non che in Veneto la località, l'essere locale, il sentirsi local, l'essere orgogliosamente local sia mai andato perso, ma probabilmente andava data una spinta in più, soprattutto negli ultimi anni. Da questa conversazione cercheremo appunto di conoscerti meglio, oltre ai tuoi content, visto che sui social l'autenticità spesso funziona più da strategia che da ontologia. Certo. Cosa significa credere davvero nelle proprie capacità e trovare nel proprio essere, nella propria autenticità, uno strumento, oltre che una vetrina. Certo. E cercheremo di capire come si costruisce un progetto personale partendo dalle proprie passioni e dalle proprie radici
in questo caso. Noi portiamo sempre uno dei grandi temi delle nostre chiacchierate, la passione che si trasforma in professione. Certo. E quindi capire anche come una professione da influencer, da content creator, come puoi definirli? Un termine veneto per dire content creator. Un termine veneto per dire content creator, non saprei. Cioè, parlerei sempre di autenticità, cioè, forse io dico sempre per esprimere meglio il concetto mi parlo in dialetto, quindi in realtà forse questo è un po', però non è proprio, non definisce la professione, però definisce quello che Una quello che ciacoeona sono. social. Una ciacolona social, sì, perché ho anche, sarei ancora di più ciacolona. E il reel invece Limita. limita e più di 1 minuto e mezzo non si può Limita andare. o sviluppa la creatività in una certa direzione? Sviluppa la creatività in una certa direzione, 100%, perché Perché ricordo uno dei grandi temi della licealità, appunto, la metrica della poesia. chiaro, Il sonetto. sì, Il sonetto è un limite, ma è un limite che ti dà tanti stimoli nel riuscire a far rientrare in quella metrica ciò che veramente vuoi esprimere. less is more. Esattamente. Esattamente. Ogni puntata di Campus Cast raggiunge persone che stanno prendendo decisioni importanti sulla carriera, sulla vita, su cosa fare del tempo che hanno. Se vuoi che la tua azienda o il tuo progetto sia presente in questo spazio, contattaci. Valutiamo insieme la formula più adatta, offriamo inserzioni audio nelle puntate e visibilità sui canali social del podcast. Scrivici a campuscast@british.school. Da dove cominci, Carlotta? Io comincio, allora facciamo questo disclaimer utile. Excursus, dai, utilizziamo un termine latino. Facciamo questo excursus. Io in realtà faccio il classico, io sono diplomata al liceo classico e mi laureo in economia dei beni culturali. Ho fatto EGART, esistono 2 facoltà, credo ancora, a Milano e a Venezia, io decido di rimanere a Venezia. Io sono del Lido di Venezia, prendo Ma va? ma infatti non lo sa nessuno. E prendo lo stesso battello per quanto fa 5 più 3, 8 anni della mia vita. Covid poi ci ha bloccato in casa, per cui io mi laureo poi in DAD, però faccio poi il master, così proprio spiego tutto, alla Cattolica a Milano, però il mio percorso non era quello di diventare né influencer, né content creator, né una ciacoena, né niente di tutto ciò, cioè zero. Io sono molto contenta di aver finito il mio percorso di studi perché sicuramente mi ha creato una base che poi mi ha permesso di poter essere in qualche maniera, secondo me, strategica. Se io non avessi fatto gli studi che ho fatto, anche se c'entrano relativamente, però c'è molto della valorizzazione del territorio, perché io ho studiato beni culturali nella mia città, che è una città d'arte, Venezia, e poi quando ho fatto il master per la comunicazione e per la cultura, cioè questo io volevo lavorare per gli uffici stampa, volevo lavorare nella comunicazione degli uffici stampa, negli uffici stampa culturali, poi alla fine quelle skills di comunicazione mi sono servite, per cui tutto ha fatto brodo, senza sapere che ci fosse un percorso in atto. Quando ero a Milano, banalmente, mi mancava Venezia, mi mancava la mia città, mi ero resa conto di essere molto più lagunare, più di quello che pensassi, cioè io pensavo in dialetto, non pensavo in italiano, e quando poi sono uscita da quel contesto socioculturale mi sono sfogata su TikTok. Cioè io non avevo nessuna competenza anche in ambito proprio di montaggio, niente, come a buona e vecchia Mara Venier struccavo il bottone, cioè io schiacciavo sul telefonino e poi rischiacciavo senza tagli, senza Quindi una scoperta, grandi cose. o meglio una voglia per un'esigenza quasi di nostalgia. Ma totalmente, praticamente non c'era un progetto, e questa è una cosa che forse sconvolge, però io avevo una forte passione nell'ambito social, cioè io avevo da sempre, poveretti i miei amici, molto documentato la mia vita, che ti viene a dire inutilmente a chi la stai raccontando, però mi è sempre molto piaciuto, foto, video, ma esatto, la gente proprio, ma chi te l'ha domandato di fare tutti sti video, tutte queste robe? Quindi quello, con la mia nostalgia, unito che ero uscita dal mio contesto, si è creato una sorta di momento, di costellazioni che si sono Devo dire trovate. alchimia nel momento giusto. Alchimia, momento giusto, e anche si era creata, quello che stavi dicendo, che c'era un revival social del dialetto. E quindi io ho beccato l'onda lunga perché in realtà il 2020-21, l'anno di TikTok, della pandemia, era l'anno in cui questa cosa stava proprio
a bomba, stava uscendo. Io mi sono Era una soluzione infilata. per tanti anche. Anche per te è stata in un certo senso una soluzione, è stata una via di fuga dalla Certo. costrizione fisica a cui eravamo proprio Sicura- obbligati in quel periodo. Sicuramente, perché per me, sì, avevo cominciato a fare qualche video in pandemia, in veneziano anche, qualche cosina, qualcosina era andato virale, ma poca roba. Avevo raggiunto, se proprio dobbiamo essere precisi, tipo 5-6 mila follower su TikTok, che comunque sono numeri che per chi fa questo lavoro non si è neanche considerato tale. E nulla a togliere a chi ha 5-6 mila follower, non mi permetterei mai, però insomma per TikTok all'epoca... Vedremo quanti ne abbiamo noi dopo No, questa ma no, puntata. ma è per dire per l'influencer, capito? Sì. Per definirsi tali. Per esempio, guarda, non lo dico io, ma lo dice TikTok, tu puoi monetizzare su TikTok dopo i 10.000. Cioè hai il titolo di content creator a 10.000 su TikTok, quindi mi non avevo neanche a quello e quindi non mi ero neanche posto il problema. E poi quando ero a Milano e andavo dall'oste che era il barman, a domandare un spritz con i bagigi, e questo mi guardava storto, e io l'ho detto sui social. Cioè, questa è stata la mia strategia. Mi viene da ridere perché non era una vera e propria strategia. Quindi quando se mi chiedi come comincia, così. A Esattamente livello così. di professionalizzazione, hai parlato di numeri adesso, Sì. ma quali altre difficoltà hai trovato all'inizio per una volta che hai capito che qualcosa Stava qua andando. può saltare fuori? Certo. Vedi te che si riesce come hai fare detto tu, qualcosa. monetizzare, fare qualcosa, ma soprattutto mantenersi autentici, mantenersi genuini in questo modo di comunicare, perché di questo si tratta. Secondo me è importante dire due cose per quanto riguarda il mio caso singolo. Cioè io credo... Qua con te stiamo parlando adesso. Ti ha ragione, Sì. effettivamente con chi ti senti parlare. No, per me se io non parlassi in dialetto e quindi se io non fossi autentica, non farei quello che faccio. Cioè se io costruissi la mia comunicazione in un'altra maniera, non andrebbe. E questo non è che lo dico io, però mi rendo conto che il dialetto è la mia... È il valore. È il valore, Sì. è il il valore che mi ha permesso di poter fare questa cosa qua. E la seconda cosa a livello di difficoltà, di cosa è successo, io, per cui il momento in cui stavo mettendo un passetto nel mondo del lavoro, perché io ho appena finito il master, per cui avevo fatto tutto, liceo, avevo finito finalmente gli studi, laurea, master, felice come una Pasqua, ho detto adesso comincio a lavorare, comincio a crearmi il mio, mi esplode TikTok. Cioè, e questa cosa qui per me è stata all'inizio, ma è divertimento, e intanto 10, 20, 30, 1000, 50. E io all'inizio mi ero detta una cosa, proprio all'inizio per cui parliamo di 10, 15 mila follower. Ho detto, guarda, io non ho altre chance, secondo me, in questo momento, in questo ambito. Provo e semplicemente mi calendarizzavo, dicevo, ok, almeno 3 video su qualcosa, ero all'inizio, per cui ero piena di idee, chiaramente cercavo di capire cosa potesse interessare di più, sono stata solo costante, ho detto vediamo dove va. E però vivevo a Milano, quindi questa cosa anche di renderla una professione, io non avevo effettivamente avuto idea di che impatto questa cosa avesse in Veneto. Quando poi ho cominciato a tornare i weekend e guardavo sguardi intensi e vedevo che c'erano sguardi intensi in battello, la gente scrutava come prima, ma questa l'ho già vista. Io là ho capito Anche che... magari qualcuno che... Sì, faceva... E io quando ho visto questa cosa qua ho detto, ok, cosa sta succedendo? Poi questa è una cosa che non ho mai raccontato. Come l'hai effettivamente pensato? Cosa Sedrio succede? Sì, più o meno, togliendo la parte volgare. Ecco. Che Ecco. comunque è un incentivo. Che comunque è un incentivo, cioè era un pochettino più verace quello che stavo pensando. E cosa volevo dirvi? Che la mia prima collaborazione, questa cosa non l'ho mai detta, esclusiva, che non sia esclusiva, comunque mi contatta un'accademia che faceva proprio dei corsi, me lo ricordo ancora, impossibile dimenticarmelo, di barman, su Padova, mi dice, noi facciamo un corso di barman, come se fai spritz, e tu sei perfetto, tu devi parlare del nostro corso, creiamo una collaborazione. 23 anni, cioè non avevo idea
E tipo gli ho detto, rimborso spese del treno, 4-5 euro. Cioè una roba proprio di questo tipo, non c'era, e avevo anche un buon numero su TikTok, ma io ero completamente fuori da questo mondo. E da lì è cominciata l'Accademia ormai l'ho detto, Accademia delle Professioni, sepoltaggiare magari a parte di skate, non importa. Vabbè, però l'ho detto, Accademia delle Professioni, mi approccio al mondo della collaborazione, capisco che non ce ne avevo capito niente, comincio a domandare. E da lì poi è diventato un'altra collaborazione, inizialmente solo TikTok, per cui mi ricordo perfettamente, io torno alla fine dell'estate del 2022, comincio Accademia delle Professioni e poi ottobre, novembre, dicembre, io avevo una collaborazione per ogni mese, almeno una o due. E tu che hai questa roba che ti capita tra le mani, non è che io avessi abbandonato il lavoro che stavo facendo prima, assolutamente Che no. era, giusto per curiosità. Io ho sempre lavorato sia come tirocini che cose, io lavoravo come stagista negli uffici stampa culturali. Uffici stampa culturali. Per cui questo facevo comunicati stampa e cose di questo tipo. E anche comunicazioni social, di festival, di cose culturali. E quindi io comincio a vivere questa sorta di vita da Anna Montana. Cioè, Anna Montana che lei si mette la parrucca, è una pop star, si toglie la parrucca, è una donna, è una ragazza comune, mi mettevo il dialetto che già era la mia parrucca e diventavo una sorta di content creator. Tornavo a casa e già ero una Ma tutto questo si trasforma quasi istantaneamente? Praticamente, io ho passato pochi mesi. Cioè, overnight, come si dice? Tradusimi da perché queste mi parti? così tanto bilingue non so. Nel giro di una notte, Overnight, yes, overnight. yes. Yes, Siamo of sempre in course. una scuola di lingue, Ti siamo ragione. sempre alla British School You're di right. Bassano del Grappa. No, ma qualcosa che... Sì. Overnight tu ti ritrovi ad essere da un content creator amatoriale Certo. a andare a insegnare content creation, andare a testimoniare la tua... Dice l'Accademia delle Professioni? ma anche in altre scuole. Ah per no, farvi sì, capire. adesso sì, lo faccio. Quindi tu ti sei ritrovata ad Sì. essere da autodidatta Yes, a teacher. teacher. Sì. E come ci si sente? Cosa hai provato? Il È sindrome quella. dell'impostore è una manetta alle volte. E adesso, per esempio, che lo faccio ormai da 3-4 anni. Perché un discorso è presentarsi come esempio di chi lo sta facendo, Come un altro guest. è provare effettivamente a insegnare qualcosa. Certo. Perché ovviamente la naturalità, la originalità, la genuinità, Certo. lo citiamo di nuovo, è il fatto che la tua parrucca del dialetto, la tua Esatto. lingua della pancia, no? Yes. Ecco. Madonna. Sono fermata. No, vai tranquilla, nessun Non mi problema. permetterei mai di andare oltre a questo. Abbiamo anche fatto una puntata sulla bestemmia. L'ho ti vista. dico solo questo. Ecco. L'ho vista. Pur non essendocene scappata neanche una. Siete stati dei grandi. Qualche parolaccia ogni tanto arriva. Sbrissava. Sì, sbrissa e diciamo sono sdoganate ormai. Certo. Anche perché le bestemmie dei veneti non si alzano da terra, i vaimone dei veneti resta proprio addirittura sotto acqua. Certo. Quindi ne sto approfittando. E tu ti ritrovi appunto a insegnare, a essere esempio, a essere practical di un qualcosa che ancora non è completamente esplorato, conosciuto, anzi è in divenire. Sì. Tu diventi la Jedi dei social media veneti Sì. di fronte a delle platee magari di persone con il doppio della tua età, Esatto. mi viene da pensare. È capitato, sì, è capitato Sì. un paio di volte. Però come hai detto giustamente, è un mondo costantemente in divenire. Tu puoi essere effettivamente un teacher. Io non so risponderti in questo caso, non so se esista. Io so che esistono i corsi di aggiornamento, sia proprio che li puoi fare con un sacco di piattaforme, però il vero corso di aggiornamento è il campo, cioè provare, tentare, fare, capire un video va, un video non va, alle volte aumenti di 5.000 follower, alle volte ne perdi, alle volte... il campo è la vera palestra di questo lavoro. Quello che puoi sicuramente insegnare dalla tua esperienza è ciò che hai, cioè puoi raccontare quello che hai vissuto, perché le regole che valgono per me, poi io essendo così tanto verticale, cioè, ed essendo così tanto legato e cucito su di me il mio modo di comunicare, che io non potrei mai insegnarlo. Posso dire l'autenticità, cerca di capire se hai davvero qualcosa da dire, la passione, È un po' l'idea di questa chiacchierata. Esatto, Ecco. Questi sono i messaggi veri, sacrosanti. È quello che io anche ho insegnato. Quello che dico quando magari mi Testimoni. Esatto, testimonio.
Ok. Quello sicuramente è quello che io dico sempre, che alle volte, anzi la maggior parte delle volte, per i ragazzi, voglio fare l'influencer. Mhm. Hai già sbagliato, cioè c'è già qualcosa che non va. C'è già qualcosa che non va, ma io lo dico proprio con totale sincerità e ci credo profondamente, perché il vero scopo non può essere il successo stesso. Ti bruci subito. Non Un può esserci video va. soltanto improvvisazione. No. Cioè, Ma allora l'improvvisazione non può esserci soltanto. non può esserci Sì, soltanto sì. l'improvvisazione. Oltre a quello Non come puoi ingrediente replicarla che l'improvvisazione. ovviamente l'essere naturale, l'essere anche esplicito, Sì. esplicita nel tuo Sì, caso, sì. aiuta, serve, il talento deve esserci. Sì. Ma oltre a quello mi pare di capire che una certa preparazione, una certa capacità, anche una certa capacità di, lo vedremo successivamente, di critica, autocritica su quello che si fa o si vorrebbe fare o ci si trattiene dal fare, deve certo. essere presa in considerazione. Certo. Dimmi Poi, quanto ti autocensuri, per esempio. fammi riflettere. Allora, per quanto riguarda il dialetto, cioè, è la vera sfida di chi parla in dialetto è non essere volgare. Cioè, questa è la cosa principale. E io... È troppo facile. Sarebbe troppo facile. Sarebbe troppo facile. Però chi lo è, per esempio, si brucia col dialetto. Me ne sono resa conto che magari fai un video, ti tiri due Ricordo, stesso trend nell'essere explicit content, ok, quando ancora non esistevano i social, ma i primi rapper che dopo sono stati trapiantati dai trapper dell'ultimo decennio, negli anni 90 la cosa semplice era riempire di parolacce i tuoi testi, un disco e si dimenticavano di te. È uguale, non ci avevo mai fatto caso. È uguale, adesso che mi ci fai ragionare, è esattamente questo. Quanti... adesso non posso fare i nomi, però davvero hanno fatto... Saranno in sovrimpressione nella sinossi di questo episodio. Però ci sono stati... Ho vari esempi di persone che magari hanno fatto 2 o 3 video virali con parolacce, o c'è gente... me ne è venuto in mente uno, lo cito spesso in realtà anche in questi contesti, che mangia... come faccio a non farvi capire chi è? Raccontandolo non così. c'è nessun problema. C'è nei tuoi social e c'è anche nei nostri. Ecco, c'è un... faccio un appello a lui. Un socialing. No, io non so se lo fa ancora, È un ragazzo di Venezia, non vuol dire niente che è un ragazzo, mi pare, orientale cinese, non mi ricordo quale sia la sua nazionalità, ecco, annuiscono, che bestemmia, ostenta la sua ricchezza, e fa dirette dove mangia, lui mangia cibo orientale, si sbrodega, tira un'altra bestemmia, cioè lui, questo è il suo content, o va in giro, si siede in piazza San Marco e paga con bigliettoni da 100 i caffè ad 8 euro. Io... Aborro. Sì, per me quello, se uno vuole capire, secondo me, cosa non deve fare, hai un esempio perfettamente, ma non... Cioè, se tu vuoi avere dei numeri, guarda, e ti va bene questa cosa qui, replica tranquillamente. Se ci vuoi anche lavorare, o vuoi creare una community, quelli sono i don't. Quando ti mandano i briefing potrebbero spiaccicare la faccia. Noi infatti cerchiamo sempre di capire quello che è molte cose di cui tu hai parlato, vale a dire la quantità, i numeri, i numeri di followers, i numeri di commenti, i numeri di likes e tutto quello che può esserci dietro. Ma la qualità è qualcosa che va ricercata, non soltanto raggiunta, ma anche mantenuta. Sì. Va mantenuta grazie a anche quello che stavamo prima dicendo, riuscire ad essere critici nei confronti di ciò che noi stessi siamo portati a produrre, quello che anche il mercato o il pubblico, allo stesso tempo cercare di restare fedeli a se stessi. Assolutamente. Dato che noi cominciamo da quella che è una nostra passione, vale a dire quella di comunicare. Certo. E di comunicare, al centro della comunicazione ci siamo noi. Assolutamente. Siamo il mezzo che porta nel nostro caso, a cercare di ispirare il nostro pubblico, i nostri ascoltatori, siamo su Spotify, siamo su YouTube, cliccate sulla campanella. Se clicca. Se da che altra parte. Da che altra parte, Non cliccate su Carlotta. No. Se blocca tutto, se no. Ma ci porta a pensare appunto cosa effettivamente fa bene al nostro pubblico, cosa di ciò che noi
portiamo al pubblico rende chi ci ascolta, chi ci guarda più felice, Certo. una cosa difficilissima di questi tempi, Eh. e più ricco da un punto di vista di appunto quei contenuti che noi cerchiamo di proporre. Un contenuto fino a se stesso della durata di un TikTok sarà dimenticato molto rapidamente. Grazie al fatto di avere uno stile particolare o dei contenuti particolari, quello perpetra È vero. la nostra mission di comunicazione, la tua mission di comunicazione in termini in particolare dialettali Certo. e di revival culturale mai sopito, me ne rendo conto, a livello di Regione Veneto, dato che in particolare lo descrivo sempre come una delle mie caratteristiche, prima di essere italiano mi sento veneto, europeo, per tutta una serie di motivi che hanno portato alla mia crescita dal punto di vista di formazione, e poi dico di essere italiano. Anzi, a volte la radicalizzo anche nel dirmi prima trevigiano. Ecco, e poi è vero. la tua classifica? Io sogno in dialetto, cioè io parlo nel sonno e parlo in dialetto, per cui Lino Toffolo dice noi pensiamo in veneziano e poi traduciamo in italiano, quindi è la verità. Io mi sento molto veneziana, perché io anche leggo il mondo, non soltanto a livello linguistico, lo metto sempre a confronto con quello che vivo io. Poi i veneziani, cioè, gli altri siamo il posto più bello del mondo, quindi ovviamente tutto diventa comparato con quello che hai in casa, no? Però mi sento anche molto veneziana, cioè mi sento molto veneziana. Sono anche molto, cioè mi sento anche molto italiana, anche tutte le volte che sono andata all'estero, però sì, un occhio poi su Venezia, cioè un rimando. Perché secco? Perché pensi che oggi sia così importante valorizzare le proprie radici? Perché ti rendono ciò che sei più di quanto pensi. C'è chi le rinnega, c'è chi... Ma io l'ho visto soprattutto a Milano, che tutti che rinnegano le proprie origini, che Milano è la città delle possibilità, e poi tornano tutti quanti a casa. Sei riuscita a non cambiare accento? Quando ero a Milano no, mi facevo gli audio, non mi ascoltavo perché avevo tutta questo corsivo, pareva quasi Ciosotto. Parlavo un veneziano in corsivo, sì, era tutto un po' sì, un casino. Io ci tengo a dire in realtà rispetto al tema di prima, che io che ho fatto partire subito il dissing, non voglio che il fatto di dare un messaggio con i propri contenuti ci si arriva sbagliando tanto, cioè non è che tu subito sai cosa dire, come dirlo, quanto dire, perché, eccetera, eccetera. Cioè si può anche partire sbagliando tanto, ma poi si arriva a dei contenuti più puliti, più pensati, ecco, ci tenevo. E il primo passo per arrivare a dei contenuti di valore? Farne, secondo me. Farne perché anche quello è un esercizio, un allenarsi. Sì, Okay. farne, capire quando hai davvero avuto un riscontro. Cioè i commenti aiuta, la quantità e la qualità dei commenti che ricevi ti indirizza molto. La condivisione, le condivisioni, perché quel video è andato, quanto riproporlo. E poi anche i feedback in generale, che sono sia quelli numerici, like, condivisioni, eccetera, e quello che poi ti viene detto. Quindi i commenti in questo caso, sì. e anche i feedback magari personali di chi ti conosce anche sì, dall'altra parte. sì, è vero. In questo Anche caso una domanda che mi è sorta appunto parlandoci adesso. Quella community di content creators veneti a cui tu appartieni in maniera attiva, nel senso che è stata nostra studentessa Haiku Veneti. Ah, certo, Sì, è stata una nostra studentessa, sì, ma penso anche a Canal, che comunque è da qui vicino, sì, o da Alice Guerra, Magna Padova, tutte quelle figure, ne conoscete tantissime, appunto. Come interagite? Perché si vede che vi conoscete giustamente non soltanto a livello di interazioni social, ma anche nella vita reale. Personalmente. Trovate il modo di, non dico, sdoganandola di nuovo il discorso del creare content comune, ma del avere delle collaborazioni che vanno ben oltre la ripresa, ben oltre il TikTok o il post Instagram. Siete amici? Sì, siamo amici, non è scontato. No, appunto, non è scontato. Non è scontato. Allora, ci siamo conosciuti
io ho avuto la possibilità e il piacere e l'onore anche di conoscere Canal, perché per esempio se non ci fosse, questo io lo dico sempre, lo dirò sempre, se non ci fosse stato Nicola Canal probabilmente tutta la scena non avrebbe avuto un guru, da cui prendere anche ispirazione, perché lui è stato molto bravo, perché è stato il primo, più che l'unico, ad aver davvero trovato una propria identità online, perché sono sempre esistiti magari comici, live, spettacoli, i miei idoli della vita, Carlo e Giorgio, che sono molto veneziani, non so se li conoscete, e io, ecco, lui è stato davvero quello che ha portato per primo la venezianità e la veneticità, scusatemi, online. Quella cosa lì cosa ha permesso? Che si creasse una sorta di gruppo che poi la regione ha unito nel 2023 con Veneto Creators. Io ci tengo a citarlo sempre, perché quello davvero è stato il momento in cui la regione ci ha qualificato come creator veneti ancora prima che noi ce ne rendessimo conto, e lì ci siamo conosciuti tutti. Quindi, e da lì ci siamo conosciuti. Finalmente un qualcosa di istituzionale che Sì. fa qualcosa di inaspettato più avanti di quello che ci si potesse aspettare. Probabilmente è stato così. Questo è molto interessante. E da lì poi chi si è unito di più, chi ha mantenuto di più i rapporti, io con Alice, Samantha, Benedetta Polato, Alice Guerra appunto, Samantha e Magna Padova, e Nicola Canal, noi ci sentiamo molto, molto Giro spesso. di Briscola? Una mano di Briscola? Sì, è sempre complicato perché siamo in tutto il Veneto, quindi non è proprio sempre scontato trovarsi e mettere insieme tutti, però sì, quello è stato il gancio, e poi ci si trova per collaborazioni, per bersi una roba, sempre difficile, però sì, lo facciamo. Vi date consigli, vi criticate? Una delle richieste che avevo appunto da capire da te era effettivamente quali difficoltà si possono incontrare e quali errori si riescono a correggere. Qual è il primo errore che deve essere corretto quando si comincia a generare content? Non copiarsi. Non copiarsi. Questa è la cosa principale. Cioè se tu vedi, perché appunto oltre a un legame lavorativo, ma c'è anche un legame affettivo con quello determinato creator che ha fatto un video, è andato, lo replica, diciamo che un po' tutti hanno il proprio modo di comunicare, tutti hanno i propri format. Cioè se tu io con Alice è capitato abbastanza spesso, che magari io avessi cominciato a fare una serie di video sull'oroscopo e come reagiscono i vari segni zodiacali alle sbornie. E lei mi ha mandato degli audio, mi fa, guarda, se tu stai cominciando a fare questa cosa sull'oroscopo, aspetto, perché ne avevo in mente di farne una anch'io, magari vado su qualcos'altro. Rispettarsi, perché è importante, siamo pochi, è inutile pestarsi i piedi, soprattutto perché poi alle volte lo fai anche inconsapevolmente. Allora, dopo un paio di anni hai le capacità, i codici per leggere se qualcosa un po' è stato copiato, però tendenzialmente, anzi io sono certa che nessuno dei nostri lo fa, e che questa cosa non capita spesso, non capita magari tra di noi. L'idea era tua, aspetta che... Guarda, io vorrei farlo, Agicom, venite a me, vi prego, creiamo qualcosa, perché poi non è che... chiaro, ok, che non è che io ci metto appunto il copyright sui miei format, però ci sono... Ho fatto delle storie l'altro giorno proprio su questa cosa, quindi mi becchi proprio su un tasto che mi impissa proprio. Vai. Occio. Madonna, non pensavo di avere queste cose. No, però io ho creato un video dove parlavo di tutte quante quelle parole, ma è un capitolo in realtà anche del mio libro, per cui semplicemente a che età hai scoperto che questa parola è italiano? Perché ci sono tante parole che noi utilizziamo nel nostro vocabolario. Questo video poi è stato replicato, te lo giuro, una marea di volte, che tu dici, vabbè, è un format che sta funzionando, ci sta, cioè va bene, ma ti può usare le stesse parole del mio video, identiche, ma trovi che ne è un'altra, cioè replicati uguali, identici, stessa cosa, stesse parole, stesso cose, e io là, polizia dei social, fate qualcosa, ma non perché voglio il copyright, ma neanche la fantasia, ma se ti sei un creativo, sei un creativo, no? No, sì. Si copia sempre dai migliori? Magari non sempre, non è quello, lo puoi fare meglio, cioè tu puoi prendere considerarti la migliore in questo, visto che qualcuno ti ha copiato. In questo sì, me lo prendo sto merito. Però secondo me il format, se viene copiato, vuol dire che funziona.
usalo, fanne ciò che vuoi, ma dai il tuo taglio, dai la tua autenticità, il tuo modo di comunicare. No, le stesse parole. Ce ne sono tante Vero. nel vocabolario, Caspita. usane diverse. Ma poi soprattutto i dialetti si differenziano da qua a 10 chilometri. No, vorrei venirmi a dire che in un'altra provincia parli come me. Possibile. Impossibile. Dai, possibile. Sì, impossibile. Possibile. Almeno la cadenza. Dai. Possibile. Curiosamente, Sì. è tua vostra caratteristica dedicarvi non soltanto a produzione di shorts, Yes. ma anche di scrivere. Sì. Quindi, ok, ce l'hai raccontato, hai comunque partecipato a tutto quello che è la redazione di... Scusami. Niente, figurati. Scusami, non volevo che la mia tosse interferisse. La redazione di copies, il fare comunicati stampa, riuscire a essere effettivamente editor anche di contenuti cartacei. Certo. Ok. Certo. Ma hai scritto un libro? Sì. Infatti alle volte mi scuso. Sei sbrisanga, quello? Sbrisanga quella Sì. scrittrice, mi pare un po' Cosa too scrive much. sulla carta d'identità, tra l'altro, come professione? Dovrei guardare. No, non ne ho idea. Ma c'è scritto la professione su quelle, Sulle mie, ma cioè, no, su quelle elettroniche, no? No, scusa, è una roba da boomer questa. No, però mi ricordo, perché mi ricordo, ma ho detto, Madonna, non c'è scritto sta. niente sulla mia. Reset. Scancea, reset. Cosa ci sarebbe scritto nella tua carta d'identità Creativa. cartacea? Creativa. Brusada. Brusada mi piace. Questa Brusada devo poterla riciclare come... ma magari sul mio profilo LinkedIn a un certo punto. Brusà. Sì. Brusada, copyright Carlotta Berti. Esatto, sì, ho scritto un libro. Hai scritto un libro. Bellissimo. È una cosa totalmente diversa, voglio dire, la cosa che rimane di più nel mondo, nella vita, nell'universo, oltre a un libro, è probabilmente una lapide scolpita. Sì. Perché l'hai fatto? Perché? Allora, io da quando ho cominciato a fare questo lavoro, tutti magari ti dicono, dai, adesso fai la tua linea di il tuo brand, e io mi guardavo dentro e mi dicevo, ma io cosa potrei mai dare a queste persone? Dei moon boot? Ma cosa potrei... Cioè, effettivamente, gioielli, devono essere, bigiotterie, ne esistono. Poi per carità nulla vieta, magari un giorno creerò la mia linea di... Però in quel momento, con le mie forze, con quello che potevo fare io avevo soltanto tante parole che mi piacevano, tanto dialetto che mi fa tanto ridere, che mi fa tornare a Venezia quando magari non ci vivo, che mi fa tornare a dei ricordi di quando sono bambina, ed è quello che ho percepito che succede alle persone che vedono i miei contenuti. E quindi non potevo che tutti i miei capitoli possono potenzialmente essere dei reel, ok? Mhm. Cioè non è tipo un prontuario. Ogni capitolo segue sì un fil rouge, che è quello del dialetto, però è molto eterogeneo come libro, ed è, ripeto, un prontuario. C'è un'introduzione dove io scrivo dei pensieri, però definirmi scrittrice al momento, teniamoci proprio piano piano. Ed è stato... stavo utilizzando un altro avverbio, effettivamente, basta, non ne Basta uso verbi, più, basta. verbi. Paradossalmente? Paradossalmente. E è stata la cosa più intelligente che potessi fare. Lo hanno apprezzato veramente tanto, è un libro che è andato molto bene, siamo alla 3ª ristampa, ma chi l'avrebbe mai detto? E piace, è un regalo di Natale che tanta gente lo fa anche oltreoceano, ai veneti che abitano non più nella regione, ma anche dall'altra parte del mondo. È stata una bellissima idea, un bellissimo ricordo. Per me sarà per sempre scripta manent, una cosa eterna. Io sono estremamente felice di aver fatto una cosa di questo tipo. È il manent che È il mi manent. interessava investigare con te, perché l'estemporaneità di quelli che sono magari dei content sui social media che vengono scrollati Sì. in maniera molto rapida, Mhm. magari per quanto riguarda te, per quanto riguarda appunto altri content creator, una volta che ti si riconosce, blocchi lo scroll. No, grazie, non è scontato. No, non è vero. Sì, blocchi, però... Blocchi lo scroll, ma quello scroll poi dura, lo sappiamo benissimo, non più di 1 minuto, 2 minuti, 3 minuti, anzi meno. Meno. 15 secondi, altrimenti- se sei Sì, 3 fortunato. minuti ormai è... Non so, dovrei guardare quanto durano e quanto dura l'attenzione sui miei. Io parlo tanto, parlo più di altri content creator. Cioè io e Alice Guerra siamo persone che comunque... hanno dei percorsi di Sì, comunicazione di all'interno dell'elemento stesso, quindi I anche miei quello... arrivano fino alla fine tendenzialmente. Anche quello, esattamente, è un qualcosa
qualcosa che genera dell'attenzione, sì, e un po' genera sì. dell'attenzione su qualcosa che ha del valore. E torniamo appunto su qualcosa Quello. di cui abbiamo detto, la questione di qualità, che si raggiunge con tenacia, con pazienza, probabilmente anche. Sì, anche. Pazienza tua e di chi ti sta attorno? Ma Mi viene da soprattutto, aggiungere? sì. Chi ti ha aiutato? Perché vediamo Carlotta Berti, ma vediamo anche che Carlotta Berti non tiene in mano il telefono sempre, quindi c'è qualcuno che ti sta attorno, che ti supporta. Citavi prima il tuo agente, quindi c'è qualcuno che ti supporta anche dal punto di vista istituzionale, professionale, ma attorno a un content creator che spesso possiede la scena, Chi ci chi sta? c'è? Beh, io vi racconto questa perché fa veramente ridere. Ho raggiunto nel 2022 su un video di TikTok, quando avevo appena iniziato, 800.000 oppure 1 milione di views. E quando lo raccontavo a casa, mia zia, che fa la giornalista, mi diceva che poi sapete, il giornale che deve comunque adesso diventare il web, cioè la parte del web ormai è la modalità attraverso cui persiste e rimane il giornale, per lei era impossibile. Lei mi guarda e mi fa, ma come? C'è possibile che 800.000 persone ti Dillo hanno in guardato? veneziano. Ma come cazzo sia possibile che 800.000 o 1 milione di persone hanno guardato il tuo video? Poi gli dico, guarda zia, che perché non conoscevo neanche bene come funzionasse TikTok, in realtà te capito, non sai che a gente 800.000 Te vieni in cerca, cerca. mi fa, adesso me se cioè, adesso capisco come mai. Ecco, per dirti, quindi le persone che mi stavano attorno, le persone che avevo attorno, non è che proprio all'inizio credessero in quello che sta. Mia nonna comincia ora per dire a capire cosa sto facendo e anche Bravissima. No, mia nonna è una figa atomica, Sì. mia nonna mi La segue. salutiamo, nonna? Sì, certo, Anna Maria. Ciao, Mia nonna nonna Anna Maria. Maria che ha tutti i social di questo mondo intero, mi commenta dappertutto e sempre, per sempre. Infatti è a lei che ho dedicato il libro. Però non è stato così scontato ed è il motivo per il quale io fino a prima della radio, perché ho fatto 1 anno e mezzo da speaker radiofonica a Radio Peter Pan, io ho sempre fatto un lavoro standard da dipendente e in più facevo il lavoro social. Un po' perché il mio retaggio culturale familiare mi diceva ma che cazzo ti devo fare? Ma dove ti pensi di andare questo lavoro? Ma cosa sei? Ma sei un lavoro? E quindi io, e ce l'ho ancora questa cosa, certe a volte c'ho questa cosa che io vorrei essere creativa all'ennesima potenza, però ho sempre quel piede che alle volte però serve, cioè il piede nella realtà serve sempre. E però che sicuramente mi ha inibito tante volte quando magari avevo dei progetti in mente. Adesso, da quando ho cominciato a fare la speaker, ho diciamo mantenuto sia il lavoro un pochettino più standard artistico che il mio lavoro, che il lavoro social. Per esempio adesso è una fase della mia vita in cui sono creativa al 100% perché sto facendo una cosa mia. Sei uno sciopone di Uno energia. sciopone di energia, infatti sono gasatissima, però è stato un percorso perché non è stato così scontato arrivare. Citavi prima il mio manager, il mio agente, è arrivato, io ho deciso perché le mie competenze arrivavano fino ovviamente a una certa, perché quando diventi un content creator non sei soltanto creativo, tu sei anche i contratti che firmi con le collaborazioni, sei anche i diritti di esclusiva che non sai che cosa siano, sei i diritti d'immagine che non ti fai pagare perché non sai che cosa sia, non sai fare, io per dirvi zero, se adesso voi non mi conoscete, ma non so vendermi, cioè io vengo qua, ho fatto un sacco di video per un panino con salame e una birra, cioè Di poco. non ti disi poco, certo, però magari che se calchi tu che manco detto follower, Sì. manco detto che poi arriva e dice io dobloni e ti sei il panino che ti omai e ti dici però ti sa cosa, cioè forse Buon sto doblone. Buon sto doblone, così finio, cioè, quindi capito, c'era qualcosa che adesso dobloni non voglio esagerare, mai dobloni io ne ricevo neanche adesso, però era per dire che quando ho capito che quando ci ho messo 1 mese solo per reggere un contratto con il commercialista, non ne venivo fuori, ho detto ok. Te tornavo lo Sky de Mona. Quella percentuale che serve a qualcuno che ne capisce è fondamentale. Troverete una nota sui Do Sky de Mona sempre nella Sky de sinossi di questo Mona, episodio. esatto, cioè servono quindi così, però sicuramente sì. Varie persone che ho incontrato nel corso della mia vita mi hanno dato quella spinta in più, ecco. Bene. Sì, che persone che ho incontrato nel corso dei video, nel corso anche personale, insomma, mi hanno detto dai Daghe e io ci ho creduto. Mi piace il Daghe.
stiamo per fare un wrapping up di questa chiacchierata. E che parlo. la penultima domanda che ti faccio è questa. È un po' un viaggio nel tempo. Ok. Nel senso che tu sei ancora giovanissima, ma magari 10, 12, 15 anni fa, la Carlotta Berti, che ancora prendeva il vaporetto da Lido a Venezia, provava, si sentiva, scrollava, vedeva un attimo cosa era e già esisteva il mondo dei social, come si comportava, e lo utilizzava in maniera ovviamente passiva al tempo. Se tu ti sedessi a fianco a quella Carlotta Berti in quella tratta di vaporetto e vedessi che c'è questo interesse e tu però sapessi cosa sarebbe potuta diventare, che consiglio le daresti? Ci penso bene, non voglio rispondere così in modo impulsivo come risponderei io. Contando che quella Carlotta potrebbe anche risponderti nel modo impulsivo in cui lei era allora. Sì. No, io mi sarei sicuramente detta non è possibile. Cioè, avevo una forte spinta a pubblicare, a fare, però una fortissima vergogna proprio che mi inibiva, mi fermava. Io mi sono aperta 200.000 canali YouTube, 200.000 video di presentazione, mai pubblicati, mai. Per cui io questa spissa, questa necessità di esprimermi l'ho sempre avuta. Però non ho mai avuto il coraggio. E quando sono arrivata a Milano ero, come si può dire, non avevo tutti quanti quei paletti. Anche TikTok ti mandava virale in un algoritmo che però non era quello del Lido, quello di Venezia, ampliava il raggio, cioè quei numeri che io vedevo sulla piattaforma non erano i miei compaesani, quindi mi faceva sentire libera da questo pregiudizio forte che avevo anch'io nei miei confronti del che cazzo sta roba stai facendo, che poi ho preso il volo. Forse mi direi... Stavi meglio ad essere esotica che non ad essere local. Sì. Ti sentivi meglio in quella circostanza? Mi sono sentita meglio per poi non vergognarmi nel fare quella cosa che quando sono tornata adesso non mi vergogno più. Capito? Cioè forse mi direi che è stato tutto giusto. Forse mi direi di darmi più ascolto, perché quella scintilla che sentivo, quella cosa di voler... Era giusta, cazzo, era giusta, sì, dovevo crederci un pelo di più, però è andata come doveva andare. Non ho grandi rimpianti, perché sono contenta di aver fatto tutto, sono contenta Detta che da un under 30 non ho grandi rimpianti, no, è infatti, una bellissima non ne cosa ho. da sentire. Ecco. Non ne ho. Soprattutto in un programma come il nostro, dove appunto si cerca di generare degli stimoli, si cerca di dire guarda come si fanno certe cose, come le si fanno bene, e tu l'hai detto, ti sei buttata, hai avuto anche vergogna, ti sei trovata molto meglio a iniziare una te stessa, un tuo essere, in un contesto estraneo. È andata esattamente Quindi, così. Non eri profeta in patria. No, in quel momento no. E ti sei però valutata, hai capito, guarda un po', riesco a creare del valore, guarda te. E una volta ritornata a casa, chiamiamola così, mossa da nostalgia, un'altra delle parole chiave di questa chiacchierata, ecco, hai capito che potevi offrire anche una guida, perché in molti hanno vergogna a parlare in dialetto. È vero. Hanno ancora questo. E pur essendo invece qualcosa che genera ulteriore valore nella conversazione. E che anzi può essere estremamente apprezzato. Sono cresciuto appunto tra varie regioni, tra cui anche estero, in cui più ti calavi utilizzando magari una terminologia anche broken, scattered, del dialetto locale, anche all'estero, un po' nelle varie regioni d'Europa in cui sono riuscito per fortuna e per voglia ad abitare, a lavorare, più local ti fai sentire dai local e più sei parte del posto. Questo a Milano succede poco, perché si riesce ad acquisire quello che magari è la cadenza del posto, però l'acquisiscono tutti e quindi non ha più valore. Ecco. Bisognerebbe chiedersi, Milano ha una vera e propria identità? Quello è il vero tema. Per una prossima puntata. Quando vuoi. Con voi, so qua. Grazie, cara. Veramente sono felicissimo. L'ultima è una domanda che non ti faccio io, ma che ti fa uno dei nostri ospiti precedenti, perché abbiamo adesso, sempre per scadere appunto negli anglismi, il nostro question time. Ta-da! Ta-da! Ecco qua, question time, che tra l'altro è un pass it forward, perché
anche Carlotta ci lascerà una domanda per uno dei nostri prossimi ospiti. Puoi anche scriverla in dialetto, Soraya. Ok, ma è una domanda che deve essere generale, oppure io posso sapere che il prossimo ospite la faccio direttamente a lui? No, una Non lo domanda sappiamo random. neanche noi chi sarà il beh, tuo no. prossimo, E allora? il nostro prossimo ospite, però appunto intanto mettiamo la nostra cassettina delle lettere temporali qui davanti e mentre scrivi, questa L'ho è fatta. certo in buca pure. E l'ho scritta in dialetto. Fantastico. Anche perché i nostri prossimi ospiti Casomai. non spoileriamo. Cosa è importante per te nella tua vita adesso? In questo preciso istante? Cara Carlotta. Cogliere e vivere l'oggi, nient'altro. È una frase abbastanza profetica. Lo Sì. so, però È il carpe diem alla fine. È il carpe diem, però con una visione mega positiva che per esempio io non ho mai avuto, ho sempre tenuto un po' un mood generale, basso, molto basso. Se succede qualcosa di bello, che fortuna, no, manifesting, no. Le cose positive arrivano se pensi positivo. Oggi è andato bene, va bene, bello. Domani si vedrà. Però sempre positivi bisogna stare. Quindi la cosa più importante per me è questo. E tra l'altro, sbaglio o da poco possiamo anche chiamarci colleghi? Sì, ho iniziato questo progetto, come ti dicevo, adesso sto investendo su di me, cosa che non è mai successa perché io che investo da sola su di me, però mi sono messa a tavolino con delle persone, ho detto, Fioi, non avevi idea, io voglio fare un podcast. Ci tenevo tanto, credo che non esista al momento, poi magari da quando uscirò io in realtà ne scoprirò altri, non ne ho idea, dei podcast che hanno questo bilinguismo dialettale veneto, che intervistano personaggi del territorio veneto, non in ambito per forza imprenditoriale, ma anche creativo, per cui tanti ragazzi creativi che parlano in dialetto o hanno altre storie di creatività uniche, radicate nel territorio, o persone che fanno delle cose anche a livello nazionale, ma che non sai che sono veneti, e che le radici di alcuni personaggi, appunto, che sono famose in tutta l'Italia, in tutta la nostra nazione, in realtà hanno radici che sono venete. Quindi è Fioi non avevi idea, storie venete che non ti aspetti, è il mio podcast. Fioi non avevi idea. Guarda, ho anche le unghie con scritto Fioi non avevi idea. Storie venete che non ti aspetti. Storie venete che non ti aspetti. Ci piace essere parte di questo meta podcast, allora, questo podcast nel podcast. L'avevamo già fatto con una puntata precedente con il nostro amico Filippo Gazzola di Lampadine Podcast, che ti suggerisco di guardare. Ho visto l'intervista. Ecco, lui, e sono stato ospite da lui. Ah, ok, per Quindi, cui ci hai creato grazie, questa... sono felice di essere tuo ospite. Esatto, quando vuoi sappi che forse probabilmente, adesso non so quanto dura la nostra prima edizione, comunque se non è nella prima, prossimamente sicuramente. Ringraziamo chi ci ha sostenuto e supportato da un punto di vista tecnico, quindi Alchimie Venete, nelle persone di Riccardo, Paola, Luca, Frank per il coordinamento del progetto e tutti voi che ci seguite da casa, dal treno, da Spotify, da YouTube, cliccate sulla campanella, seguiteci, alert, magari anche da un vaporetto che vi porta dal Lido a Venezia e vi auguriamo di cogliere il momento, di saper sfruttare i vostri talenti, di avere anche ogni tanto un po' di nostalgia, visto che crea del valore. Grazie Carlotta. Grazie mille a voi. Da Leo e Carlotta Berti, alla prossima puntata. Molto bene. Dici? Grande. Io spero di non essermi